Signori, buongiorno, stiano comodo. Difensori presenti, gli avvocati Arena, Marchese, Antille, le avvocatesse Danna e Dionisi, l'avvocato Giannino, Sambataro, Cannavò che vi ascolta quello. Cannavò e Giuffrida per gli imputati e l'avvocato Grasso per la parte civile. L'avvocato Attanasio. L'avvocato Marchese dovrebbe sostituire i difensori non presenti. Se possiamo procedere. Presidente, chiedo scusa, le segnalo che non mi pare che sia stata rinunzia del mio assistito, salvo Madonia Giuseppe, salvo che ci siano problemi. Se possono controllare. C'è una rinuncia per la parte dell'udienza iniziale, in quanto la Madonia Signor Presidente. visita al CPD di Messina. E quindi? Ha rinunciato per la parte di udienza in cui sarà impegnato nella visita. Ci giunge notizia che l'imputato Madonia è andato a visita medica e che ha fatto pervenire una rinuncia per la parte di udienza in cui c'è questo impegno al. Signor Presidente, io scusa, per Burré mi dicevano un compagno di cella che ieri aveva rinunciato perché stava poco bene, però stamattina voleva essere presente e quindi può comunicare, può coordinare per la traduzione, perché risulta rinunciante, in quanto invece vuole presenziare. Direi Giuseppe. Allora, telefoniamo alla matricola poi c'è. Ci sono 3 posizioni che dovremmo richiamare perché erano assenti al momento dell'appello. Sì. E in più la posizione di Lucio. E poi c'è. Allora, intanto vediamo per le 3 posizioni che ancora mancavano. Signor Presidente, mi scusi, visto che deve anche telefonare al carcere per la traduzione, mi fanno presente che Rigano Filippo ha un colloquio con i familiari. Se cortesemente dopo. Quella al pomeriggio. Va bene, perché vorrei allora essere presente poi. Ce lo ricorderà alla fine dell'udienza antimeridiana. Questi 3 che mancavano chi sono? Battaglia Salvatore. Pappalardo Salvatore. Signorino Sergio. Tuccio Salvatore. Allora ci si accerti intanto per Pappalardo e l'altro chi è? Il signorino, poi per Tuccio si vede dopo, appena arriva chiamiamo il processo, anche perché manca il suo difensore in questo momento e quindi non possiamo procedere. Presidente, chiedo scusa, l'avvocato Giannino, il signorino lo assiste l'avvocato Napoli, io sono in sostituzione dell'avvocato Napoli, aveva già rinunciato all'esame ieri, quindi penso che abbia rinunciato. Va bene, solo che in questo momento non c'è la comunicazione di rinuncia, mi pare, di signorino, all'udienza odierna non c'è e quindi si deve vedere un po' la situazione. Poi c'è stata una revoca di difensore. Signor Fede. Signorino è in aula. Allora, signorino Sergio è in aula. C'era tra i fogli che stanno. Allora chiamiamo. Signorino Sergio. Una revoca di difensore. Poi. Pappalardo Salvatore. Allora, la rinuncia riguarda l'altro processo. Quindi possiamo procedere? Ci sono tutti. Proseguiamo con l'esame degli imputati. Non so se c'erano. L'avvocato Sambataro aveva chiesto per se il pubblico ministero. Avvocato Papalia? Chi dobbiamo esaminare? Non so come voglio iniziare, signori pubblici ministeri. Allora, il pubblico ministero. Dei miei assistiti. Amato Salvatore l'avevamo fatto ieri. Sì, Presidente.
ci sono gli assistiti del... Sì, sono tutti presenti. Cesarotti Francesco. Allora, la scorta per favore, accompagni Cesarotti Francesco. E poi se ci sono schede, vabbè, ci sono. Si accomodi, si siede. Imputato Cesarotti Francesco intende rispondere alle domande, intende sottoporsi all'esame. Il pubblico ministero può procedere. Signor Cesarotti, conosce Ercolano Aldo? Ercolano? Aldo, Sì, quando l'ha conosciuto? verso 85, 86, 84, Può dire in che occasione l'ha conosciuto? perché io andavo a vedere suo padre che ha un autotrasportatore e di cui io facevo parte di questo autotrasportatore. Cioè lei l'ha conosciuto attraverso perché andava a trovare il padre? Sì. Il padre come si chiama? Pippo Ercolano. E questa azienda del Pippo Ercolano dove si trova? Si trova Piano Dacci, Come si chiama? zona industriale, l'Avemecchio. No, l'Alme. Ma allora no, io lo conosco molto di prima, da 40 anni, il Pippo Ercolano. E ha detto che lei si occupa di trasporti pure? 15 anni. 15 anni. Mi occupavo. Francesco. Senta, lei sa se il Pippo Ercolano ha avuto problemi con la giustizia? Ho saputo nell'85-86 che aveva dei problemi con la giustizia. Cesarotti Salvatore chi è? Mio fratello. Lei sa se Ercolano Giuseppe è stato mai latitante? Sì. Come l'ha saputo e quando ha saputo che è stato latitante? Io l'ho saputo nell'85, credo, tramite mio fratello, Suo fratello chi? Salvatore. Salvatore. Nell'85 ha detto. 85, 86, 84, non mi ricordo. Cosa le disse suo fratello Salvatore? Mio fratello è venuto a Bicocca, dove io ci lavoro, e mi ha detto che... Dove lei? Dove io ci lavoro. Lei lavora a Bicocca. Lavoro a Bicocca. Mi ha detto automaticamente che c'era Pippo Ercolano che si trovava in difficoltà in quanto aveva dei problemi con la giustizia, se potevamo dare una casa a Pippo Ercolano. E di cui io ci ho risposto automaticamente gli posso dare le chiavi della casa che ho in campagna. Quale casa è? Dove oggi abito, a Mascalucia. All'epoca vi abitava qualcuno in questa casa? No, non ci abitava nessuno. Io abitavo a Mascalucia, paese. Lei e poi ha dato ospitalità all'Ercolano durante il periodo della latitanza? Gli ho dato le chiavi. Per quanto tempo è stato presso questa abitazione? Circa 4-5 mesi, ma non che è rimasto sempre 4-5 mesi. Automaticamente gli ho dato le chiavi. Io andavo a lavorare, certe volte alla sera quando entravo, passavo se aveva di bisogno qualcosa e certe volte lo trovavo, certe volte non lo trovavo. E le volte in cui l'ha trovato era da solo o in compagnia di qualcuno? No, sempre quasi da solo, poi in compagnia dei propri familiari. Santa Paola Benedetto lo conosce? Da tanto tempo. Da quando? Comunque io mi sono sposato 28 anni fa e di cui la mia ragazza, oggi mia moglie,
Abitavo attaccato a fianco alla signora Minniti. Alla signora Minniti? Sì. Di cui io frequentavo Piazza Iolanda, dove abitano tutta la famiglia Minniti. Senta, lei durante il periodo della latitanza ha incontrato Santa Paola Benedetto? Mai, Ha dato ospitalità a Santa Paola Benedetto? mai. Sa se qualcuno dei suoi fratelli ha dato ospitalità a Santa Paola Benedetto? Questo non lo posso dire. Mangion Francesco lo conosce? Da ragazzi. Lei sa se Mangion Francesco è stato meno latitante? Guarda, io con Maggio automaticamente avevo da 20 anni che non lo vedevo. L'ho visto la prima volta a Mascalucia verso l'83-84. Mi sono incontrato. Non lo dirà, non lo dirà. L'ho visto e ci siamo salutati, non l'ho visto più. Non lo dirà. Comunque per noi è come se non ci fosse tutto questo. Comunque io posso risalire a Maggio, perché poi ho saputo, dietro un colloquio con mio fratello, Suo fratello chi? Salvatore, che aveva ospitato a Francesco Maggio. Essendo che Pippo Grazioso... Signor Cesarotti, se si avvicina al microfono, per favore, al microfono si dovrebbe Io voglio avvicinare. riferire in quanto Grazioso l'ho avuto con me. Grazioso una volta è venuto per chiedermi le chiavi dalla casa, perché io abitavo a Mascalucia e loro avevano una macelleria sotto casa mia. Stiamo parlando di Grazioso chi? Giuseppe. Giuseppe. E mi aveva chiesto le chiavi e di cui io mi sono rifiutato. Perché gli aveva chiesto le chiavi il Grazioso Giuseppe? Perché automaticamente credeva di avere problemi e lui mi aveva raccontato una fesseria che si doveva portare una ragazza così, se io che non ci abitavo se gli potevo dare le chiavi, e di cui mi sono rifiutato di dargli le chiavi. Questo aveva intenzione di farci del male così, non lo so, io discutevo sempre con mio fratello Ture, anche mi sono comportato male, così voilà. E poi ho saputo in secondo tempo che mio fratello Ture, per lavare l'acqua, gli ha offerto la chiave, la casa sua. E questo è tutti i A rapporti. chi l'ha offerta la casa sua? A Pippo Grazioso. A Pippo Grazioso. Che lui sempre questo me l'ha raccontato perché io non sono stato mai... Salvatore gliel'ha raccontato. Sì. Senta, ma stavo parlando di Mangion, come mai lei ha preso il discorso del Grazioso? Stavo parlando di Mangion Francesco. Guarda, io Maggio Francesco non l'ho mai visto, l'ho visto verso l'83-84. Lei sa se in quel periodo, se in qualche periodo è stato latitante, negli anni 80, dall'83? Non ho avuto mai rapporti. Sì, l'ho saputo perché automaticamente in giro si sapeva che lei era latitante per contrabbando di sigarette, perché lui lo conosco quando faceva contrabbando di sigarette, poi non abbiamo avuto mai dei rapporti. Senta, lei non ha mai dato ospitalità al Mangion durante il periodo della latitanza? Mai. Qualcuno dei suoi fratelli? Questo non lo posso so, che è venuto mio fratello, dice che un'estate l'ho ospitato qualche 10 giorni, 15 giorni, perché lui era nelle paraggi di Mascalucia. Suo fratello chi? Ture, questo io l'ho saputo, che ho fatto un colloquio qui, perché mio fratello Ture, io non l'ho sentito da 2 anni. È venuto e mi ha raccontato questa storia, sì è vero, perché si doveva incontrare con una signora, gli ho dato ospitalità. Ascolti un attimo, se no non lo comprendiamo. 2 anni fa, quando gliel'ha detto Salvatore questa cosa? Circa 2 mesi fa, 1 mese e mezzo fa. 1 mese fa? Un mese e mezzo più o meno. Ma suo fratello Salvatore era in stato di libertà? Sì. Ed è avvenuto durante un colloquio al carcere? Sì. E cosa le disse esattamente? Che aveva dato ospitalità al Mangion? Dice, io ci ho detto, ma come mai tu hai avuto a maggio e non mi hai detto niente? Dice, sai, era una cosa che mi volevo tenere per me, dice, per non essere coinvolti tutti e 3 fratelli. Mi ha risposto così. È sicuro che le ha detto così? Sì, mi ha detto così.
E allora Mangion avrebbe ricevuto ospitalità da Salvatore per quanto tempo, secondo le notizie che ha avuto? 15 giorni, 20 giorni? No, più di una settimana non penso, perché mio fratello in quella casa ci abita un mese l'anno, che poi se l'ha venduta. Senta, e lei sa se successivamente al periodo che ha menzionato il Giuseppe Ercolano è stato latitante anche dopo? No. Lei ha parlato dell'84-85? 85. Lei sa se nel 90-91 è stato latitante Giuseppe Ercolano? No, questo non lo so. Lei fino a quando ha frequentato l'Avimec, chiaramente in stato di libertà? Ma non lo so, da 87, 86, 85, Fino a quando? Fino al giorno che sono stato arrestato, Lei quando è stato arrestato? il 17 dicembre del 93. Del 93. Lei ricorda se nel... No, io non è che frequentavo, che andavo io lì a trovare qua il Pippo Ercolano, no, io avevo dei mezzi che mandavo al lavaggio e ogni tanto ci passo io che poi gli pago le fatture, e di cui passavo, certe volte lo trovavo, pagavo le fatture e me ne andavo, perché di cui in questa cooperativa faccio parte di presidente, o facevo parte di presidente. Senta, lei sa se l'Avimec in un certo periodo è stata sequestrata? Se? L'Avimec è stata sequestrata dall'autorità giudiziaria per un certo periodo? No. Non lo sa? No. Lei vi si è recato fino al 93 e non sa se l'Avimec è stata sequestrata? Non lo so. Non scendiamo in questi particolari. Lei ha dato ospitalità ad altri latitanti? Mai. Quindi soltanto a Pippo Ercolano? Pippo Ercolano. Sa se i suoi fratelli hanno dato ospitalità ad altri latitanti? Comunque può darsi che sono stati coinvolti anche loro. Cosa vuol dire, signor Guarda, Ceserotti? noi abbiamo avuto un'amicizia intima, ma sempre io Ceserotti, loro Santa Paolo, loro Ercolano, ma senza avere nessun rapporto di conoscenza. A un bel momento siamo stati forse coinvolti in questa situazione, più di questo non so. E lei sa se il Santa Paola ha ricevuto ospitalità da qualcuno dei suoi fratelli? Ho detto non lo so. Senta, lei conosce Paladino Sebastiano? No, quello che è venuto a confronto con me non l'avevo mai visto. Lei sa se suo fratello Pippo conosce Paladino Sebastiano? Non abbiamo sceso in queste particolari per non essere coinvolti uno con l'altro, invece che siamo stati coinvolti uno con l'altro. Lei non erano vicino. Senta, lei Grasso Antonino lo conosce? Di Mascalucia? Non lo conoscevo, l'ho conosciuto tramite questo mio arresto, l'ho visto qualche volta. Claudio Samperi lo conosce? L'ho conosciuto settembre-ottobre del 92. Ricorda in che occasione l'ha conosciuto? Io dovevo acquistare un appartamento per mio fratello, perché io ho una casa. Suo fratello chi? Pippo. Pippo. Di cui con mio fratello Pippo siamo molto più legati degli altri fratelli, ma camminiamo quasi insieme. E mi avevo acquistato io un appartamento a Sant'Alessio. E allora mio fratello Pippo mi aveva detto se potevamo acquistare un altro appartamento per lui nelle vicinanze, per essere vicino. Io
ho un'amicizia così nel paese, automaticamente io ho cercato un getto strano fra case. Gli ho detto se c'era qualche appartamento che si vendevano a mare. Questo dopo un paio di giorni viene e mi dice: vuoi venire a vedere questo appartamento a Sant'Alessio? Ci siamo dati un appuntamento e siamo andati a Sant'Alessio, una casa di 3 vani con la discesa a mare. E la vicenda della compravendita Di questo appartamento, così ho avuto modo di poter conoscere. E allora mi dice: vedi che il proprietario vuole 160 milioni. basta così, mi serviva solo l'occasione della conoscenza. Ascolti, Gran Cagnolo Carmelo l'ha conosciuto? Sì. Quando? Questo 82-83 si hanno fatto la macelleria sotto casa mia. Successivamente ha avuto modo di avere rapporti con il Gran Cagnolo Carmelo? Mai. Solo buongiorno, buonasera. Lei fino a quando l'ha visto? Fino a quando ha avuto modo di incontrare il Gran Cagnolo Carmelo? 82, 83, verso 85, non mi ricordo, appena non l'ho visto più. Senta, lei o i suoi fratelli avete la disponibilità di garage? Garage. Sì, abbiamo l'appartamento con i garage. E può indicare dove si trovano questi garage a vostra disposizione? In che zona? In particolare se ve ne sono alcuni a Mascalucia. Ce lo abbiamo solo a Mascalucia. Solo a Mascalucia. Solo a Mascalucia. E quanti sono questi garage a Mascalucia? Che uno ce l'ho io, uno ce l'ha mio fratello e uno ce l'aveva mio fratello e uno ce l'ha mio fratello Ture. Senta, dove si trovano esattamente? Se li può indicare? Guarda, Lei sa se c'è un autosalone a Mascalucia che si chiama European Car? Non lo so come si chiama, ma c'è questo autosalone. Dove si trova esattamente questo? E all'ingresso di Mascalucia c'è un semaforo salendo sulla sinistra. Ora, rispetto a quell'autosalone, i garage suoi o dei suoi fratelli, dove si trovano esattamente? Uno è sotto, dall'interno, a questo autosalone. E poi il mio fratello Ture c'è là sul lato opposto, salendo al secondo semaforo sul lato opposto, una traversa dal Corso San Vito. Senta, Sparacio Luigi lo conosce? Come? Sparacio Luigi. Parasol. Sparacio Luigi. Mai sentito? Persone di Messina lei ne conosce? No. Chi è che aveva rapporti col comandante con ecco. Senta, che lei sappia, suo fratello Pippo o lei avevate rapporti con il maresciallo che comandava la stazione di Mascalucia dei Carabinieri? Sì. Come si chiama questo maresciallo? Comunque è un rapporto che io lo conosco, un buongiorno maresciallo, buongiorno Cesarotti, si prende il caffè, tutto questo. In che periodo ha prestato servizio questo maresciallo presso la stazione dei Carabinieri di Ma Mascalucia? guarda, maresciallo ce ne sono state 4-5 a Mascalucia. E voi avevate rapporti con tutte e 5. 4-5? Non ce n'era uno in particolare con il quale... No. Senta, e nel 92 chi era il maresciallo a Mascalucia? Uno dalla provincia di Napoli, credo che sarà sulla provincia di Napoli. Il Samperi non ebbe mai a chiedere a lei o a suo fratello favori in merito a questo rapporto di conoscenza con il comandante della stazione di Mascalucia? Con me mai? Con suo fratello Pippo? Non lo so.
Minniti Teodoro lo conosce? Sì. Quando l'ha conosciuto? Ma verso 60, 55, 65, comunque da quartiere. Tutta la famiglia Minniti, non Sì. solo Teodoro, tutta la famiglia. Fino a quando ha avuto rapporti con Minniti Teodoro lei? Fino a quando ha avuto modo di frequentarsi? Io rapporti non ce n'ho, io ho solo conoscenza, se ci incontriamo ci salutiamo. Fino a quando si è incontrato con Minniti Teodoro? Ma non mi ricordo, 90, 91, anche forse qualche volta al 92. Senta, lei si è mai recato a Graniti? Io no, Suo fratello Pippo? non lo so. Lo conosce ma non l'ha più visto dall'83. Francesco Aero? Signor Cesarotti, lei quando è stato sentito il 17 dicembre del 93 alla domanda se aveva conosciuto o meno Santa Paola Benedetto ha risposto che non l'aveva mai conosciuto. Ho avuto paura. Paura di cosa? Di essere coinvolto in qualche cosa. Senta, quando lei è stato sentito alla domanda se conoscesse o meno Samperi Severino Claudio, aveva così risposto: conosco Samperi Claudio perché l'ho visto nel bar Tandem di Mascalucia. Oggi ha detto di averlo conosciuto nel 92 in occasione della compravendita dell'appartamento. Perché l'incontro è stato fatto a Bar Tandem, quello dell'agenzia l'ha portato al Tandem, nel bar nel Tandem, e quella volta sola io l'ho visto, per la prima volta l'ho visto lì e poi non l'ho visto più, l'ho visto una volta o due volte. Ma non mi le ricordo. fu presentato a qualcuno, l'appuntamento Sì, sì. fu... Mi avevano dato un appuntamento la mattina alle 10 o di sabato era o di domenica a Bar Tandem, perché io non frequento questo Bar Tandem, io frequento Balaton, l'ottagono, io frequento lì, frequento a momenti in cui non lavoro, intendiamoci, non tutti i giorni. Avola Maurizio lo conosce? L'ho sentito dire, In che contesto l'ha sentito dire? qui nel carcere Qui. automaticamente. Pulvirenti Giuseppe, il Malpassoto, lei l'ha mai conosciuto? L'ho sentito dire. Ha mai dato ospitalità durante la latitanza al Malpassoto? Quando è escluso Ercolano non ho dato ospitalità a nessuno. Ercolano l'ho dato perché c'era una grande amicizia da 40 anni. Senta, Scuto Rosario lo conosce? Mai sentito nominare. Quella persona di Acireale che è venuta qui? Ah, quello che ha detto dei polli, ma non l'ho visto mai, e poi è me polli che me l'ha portata.
Non lo so, io non lo so. Mio collega. Cariolo Antonio? No, ma guarda, io non conosco queste persone che si è avvolto questo processo. Sono tutte persone che hanno detto di averla conosciuta, però. Ma loro possono dire, ma vi possono anche conoscere, perché come tutte quelle che abitano nei dintorni di Mascalucia non conoscono i Cesarotti. Io, come avevo detto l'altra volta, noi siamo 25 Cesarotti in un piccolo paese e chiunque ci conosce i Cesarotti, ma avere rapporti di conoscenza o avere rapporti illeciti automaticamente è una cosa differente. Io lo conosco e come io sto conoscendo lei, il dottor Marino, se lo incontro, dottor Marino, ma non c'è più altro. Senta, Pattarino Francesco l'ha conosciuto? Mai visto, io l'ho sentito dire solo qui. Lei non sa se il Mangion avesse figli naturali? No, l'ho saputo in secondo tempo, qui. Ah, sempre qui al processo. Filippo Malvagna lo conosce? L'ho sentito dire, ma non l'ho conosciuto. Sentito dire dove? Sempre in lui questo... dice che frequentava Mascalucia, ma automaticamente io non l'avevo mai visto. Io ho cercato di guardarlo in faccia per potermi ricordare di questa persona, che non me lo ricordo completamente. Orazio Pino? Mai. Piero Puglisi? Sì. Quando l'ha conosciuto? Da Mascalucia. Non lo so. E poi avevano la macelleria, come gli ho detto. Io l'ho conosciuto, io ho avuto il buongiorno e buonasera, adesso l'ha conosciuto insieme a Grancagnolo e a Piero Puglisi? Sì, avevano questo macelleria e supermercato sotto casa mia. Lei ha mai dato ospitalità? A nessuno. E nessuno ha entrato nel cancello, non nella casa, nel cancello a casa mia. Pino Orazio? L'ho sentito qui. Ferone Giuseppe? Ferone su Giuseppe, forse questo signore nemmeno si ricorda di me, perché noi abitavamo vicino casa. Tanto che lui ha detto, io so che poi c'hanno un lavoro a stazione, a porto, ma suo padre gli faceva l'autista a mio padre. Ma questo forse si ricorda questo nome e non si ricorda chi sono veramente. E poi non ce n'ho amicizie di questo tipo di ambiente. Cambria Giovanni? Mai sentito nominare. Nino Cosentino? L'ho sentito qui. L'ha sentito? L'ho sentito qui. Non l'ha mai conosciuto? No, all'esterno no. Leonardi Giuseppe? No, dottore. Senta, lei non sa se il Pulvirenti Giuseppe, cioè il Malpassato, durante il periodo della latitanza sia andato a trovare il Mangion Francesco? No, non scendiamo in queste particolari, anche se io... Con chi? Con chi non scendeva in questi particolari? Ma con un pippecolano, sai, se si incontrano, se non si incontrano. Guarda, io ho dato ospitalità a un amico, non a questa organizzazione, come si vuole dire. Io conoscevo a Pippo Ercolano, io l'ho ospitato solo a Pippo Ercolano. Dopo che se n'è andato Pippo Ercolano, io mi sono ripulito la casa e sono andato ad abitare lì. E a casa a Mascalucia l'ho dato in affitto. E poi non è entrato mai nessuno che non conosce, nessuno alla mia casa. Romano Lucia la conosce? No, l'ho sentito qui. Signor Cesarotti, è stata fatta una perquisizione a casa sua qualche anno fa? Sì. Ricorda il periodo? Nei 3 di dicembre del 91. Il giorno? 3 di dicembre del 91. Del 91. Dove fu fatta questa perquisizione? A casa mia. In quale casa? Dove abito oggi. Quella che prima era stata data
così a Pippo Ercolano. a Pippo Ercolano. Ha detto 3 dicembre del 91. Sì. Quanto tempo prima era stato ospite a casa sua l'Ercolano? Un paio di anni prima. Un paio di anni prima. Sì. 85, ho detto 85-86. E a casa sua cosa fu trovato? A casa mia è stata trovata una pistola che non funzionante, una 635 ma senza caps, perché automaticamente io questa pistola era di un guardiano, l'abbiamo trovata nel cassetto perché noi a Bicocca teniamo un guardiano. E questo, A Bicocca dove? allo scalo di Bicocca io c'ho un magazzino. E automaticamente questo guardiano è morto. E poi è venuto un altro guardiano automaticamente e mi ha detto che si trovava questa pistola. Comunque questa pistola fu trovata a casa sua Sì. e lei è stato Ma arrestato. non era né funzionante e senza caps. Ho capito. E lei è stato arrestato per questo fatto? Sì. Oltre la pistola è stato trovato qualche altro materiale? No. Apparecchi radio, rice trasmittenti? No. No. Quello stesso giorno, 3 dicembre 91, venne fatta perquisizione anche a casa dei fratelli? Sì. In quale casa? In casa di Ture Cesarotti. Di? Ture Cesarotti. Salvatore? E Pippo Cesarotti. E Pippo Cesarotti. Sì. A casa di Pippo e di Salvatore sono state trovate delle armi o apparecchi radio, rice trasmittenti? Apparecchi di trasmittente automaticamente l'hanno trovato in casa di Pippo Cesarotti. E una pistola registrata. Detenute legittimamente. Nella casa di Ture Cesarotti hanno trovato una pistola registrata. E poi nell'ufficio di Ture Cesarotti hanno trovato una pistola, non lo so, questa era una pistola dopoguerra, ma non funzionante, senza caps. E sono state arrestate. Tutte e due? Tutte e tre siamo stati arrestati. Ecco, e sono stati condannati anche gli altri? No. È stato condannato soltanto lei? Sì. E gli apparecchi, questi apparecchi a che cosa servivano, questi apparecchi radio? Niente, che automaticamente fra lui e la moglie, lui e il figlio, erano apparecchi di comunicazione che lui nel paese automaticamente ci diceva: senti, prepara che sto venendo. A chi lo diceva? Alla moglie. Beh, ma perché lui dove si trovava? A Mascalucci al paese, essendo che l'abitazione era fuori del paese. Automaticamente Ma perché lui a Mascalucia che faceva? Gli altri due che facevano a Mascalucia? Cioè, lei, questi apparecchi sono stati trovati a casa? Di Pippo Cesarotti. Ecco. Perché gli serviva questo apparecchio a Lui suo? se lo portava, Se lo portava? uno, e uno lo lasciava a casa. E uno lo lasciava. Era un comunicante automaticamente. Ma non di quelle apparecchie sofisticate, queste qui a livello di 300.000 lire, non lo Ho so, capito. l'aveva acquistato 250.000 Lei non sa in quel periodo dove fosse latitante il Santa Paola? No, Non lo sa. non ho voluto mai sapere. Ci vuole chiarire qual è la distanza di queste ville, quella sua, quella di se sono assieme, sono messe assieme, che ancora non è chiaro. Automaticamente fra me e mio fratello Pippo c'è via Aria 380 metri, su strada 1 chilometro e 600 metri. Tra lei E mio fratello Pippo. e suo fratello Pippo. Fra me e mio fratello Ture ci sono quasi lo stesso tragitto. Ci troviamo in un triangolo. E tra Pippo e Turi invece, tra le due ville? Quasi più o meno 300 metri quindi di linea d'aria più o meno. 500 metri, 500 metri di- 400 metri più o meno su questo. E in che contrada di Mascalucia sono collocate queste case? Io Santa Spera, mio fratello Pippo Santa Spera, e quello di mio fratello Ture non lo so, ci sono stato pochissimo. E suo fratello invece Rosario dove abita? Mio fratello Rosario è lo stesso, In che contrada abita? di meno di Pippo e di meno di Ture, perché quasi nel complesso Pippo Baudo chiamato. Quindi abita nel complesso Pippo Baudo suo fratello Rosario? Sì. Perché è chiamato il complesso Pippo Baudo?
perché allora avevo fatto un complesso Pippo Baudo e mio fratello aveva acquistato un terreno vicino attaccato a questa villa di Pippo Baudo, allora se l'ho comprato 300.000 lire questo terreno. Mio fratello ci abita da qualche 45 anni, 40 anni, non ci abita, come casa in campagna, perché abita a Catania. Forse l'ha già detto, dico, la cooperativa, lei è socio della cooperativa o è suo fratello? Non sono io, tutte e tre fratelli. Come si chiama? Qual è la sigla di questa? Cooperativa Sintra. Cioè SIT come sigla? Sintra. SITRE. E perché? Questa era la denominazione che Sì, avevo. e che cos'è? Sicola Internazionale Trasporti. Sicola Internazionale Trasporti. Avete i vostri camion portano la sigla, hanno un telone con la scritta. Qualche camion e poi sono tutti quanti con i tonnoni normali. L'azienda ne dice di metterle automaticamente. Diciamo, avete camion con questa sigla? Sì. Lei o i suoi fratelli non vi siete mai occupati di trasportare all'interno di questi camion Benedetto Santa Paola da un posto all'altro? Io no. Lei no, i suoi fratelli? Non lo so, io non credo. Lei conosce il costruttore Palmeri? Sì. Avete avuto rapporti di affari assieme? Sì. Che tipo di affari? Verso 75-76 io ho acquistato 2 appartamenti. Dove? A Mascalucia. In che zona? Dove abitavo io. Cioè questi terreni dove lei ha costruito la sua villa li ha acquistati da Palmeri? No, dentro il paese. Dentro il paese? Dentro il paese, viale... come si chiama? Viale San Francesco 22. Il Palmeri aveva dei terreni anche nella... No. Dove? Faccia finire. Non ci conosciamo. Quando io ho acquistato questo appartamento... Ecco, no, io sto facendo un'altra domanda. Le risulta se il Palmeri ha dei terreni nella zona della Freccia d'Oro, contrada, come si chiama, Freccia d'Oro? Terreni? Come si chiama il terreno di Pippo Baudo, la zona di Pippo Baudo, come si chiama? Freccia d'Oro. Ecco, le risulta se Palmeri ha dei terreni in quella zona? Di Freccia d'Oro no. Non le risulta? No. Non mi risulta, non l'ho mai saputo. E non credo che ce l'ha sulla Freccia d'Oro, perché allora si sentiva dire. Lei ha conosciuto Pippo Baudo, lei o suo fratello? No. No, dietro il televisore. Quindi non avete avuto mai rapporti di affari assieme? Lei è un uomo d'onore? Io? Ma che cosa si intende per uomo d'onore? Se quell'intendimento... Quale intendimento, mi scusi? Non lo so, malavitoso. Non ho mai avuto questo tipo di soprannome. Suo fratello, Giuseppe? Ma nessuno dei fratelli, guarda. Nessuno. Non ha altre domande, Presidente. Avvocato Pappalia. Signor Cesarotti, vorrei riprendere il discorso fatto sulla sua conoscenza con Samperi. Lei ha detto che questa casa ne chiedeva 160 milioni Samperi. Sì. Samperi chi? Claudio Samperi. Claudio Samperi. Sì. E vi siete messi d'accordo per la compravendita di questa casa? Comunque io c'era questo signor Strano Franco, gli ho detto che Chi sarebbe Strano Franco? quello dell'agenzia immobiliare. Sì.
quando io andato a vedere questo appartamento, automaticamente gli ho detto: guarda, io più di 120 milioni non gli do, dice ne vuole 160, se lui me lo dà per 120 milioni ci possiamo incontrare. Dice: ma sai, è un certo Sampieri di Mascalucia, non lo conosco. E allora automaticamente dopo un paio di giorni è venuto e mi ha detto: guarda, di incontrare che lui ha intenzione di vendere. Quindi fino a quel momento lei questo Samperi non lo conosceva? Non lo conoscevo, anche se questo strano mi diceva che era lei che abitava a Mascalucia, nelle vicinanze di Mascalucia. E allora ci siamo dati un appuntamento o di sabato o di domenica, questi sono i 2 giorni che ci siamo dati l'appuntamento, verso le 10 a Baretanto. A Baretanto è venuto con Claudio Sampieri, una faccia conoscente più o meno, uno che in Mascalucia lo vedo, ma nessun rapporto. E allora Sampieri mi dice: guarda, io di 160 ti tolgo 10 milioni, basta. Non ci siamo potuti mettere d'accordo. Ma prima di alzarci, automaticamente lui ha consentito a 130 milioni, di cui ce n'erano 40 milioni di mutuo e 90 milioni da dare entro un arco di tempo di 5-6 mesi. Lei ha dato dei soldi a Samperi? Io a Samperi l'avevo completato perché strano casa che gli curava che lui si aveva preso la responsabilità, perché io ci ho detto che automaticamente l'atto di questa casa me la facevo alla prima di gennaio, nei primi di gennaio. Perché avevo detto questo? Perché con la mano già automaticamente avevo acquistato questo appartamento. Poi non mi interessava più, cercavo di venderla questo appartamento, tanto che gli ho lasciato le chiavi dalla casa, il contratto che lui ha fatto e 2 bollette che lui ha pagato questo mutuo di 4 milioni e 300 mila lire e 200 mila lire. Gli ho dato i soldi e l'ha pagato e c'ha tutto questo strano casa. Lei quanti soldi ha dato a Samperi per l'acquisto di questo appartamento? 90 milioni. 90 milioni. Questi 90 milioni lei li ha dati direttamente a Samperi? No. O li ha dati tramite... Io ho dato solo i 20 milioni a Samperi e a Strano, che Samperi gliel'ha fatto mettere in tasca a Strano, perché dice che lui ci teneva una contabilità, non lo so, non voglio entrare in merito, e mi ha dato la disponibilità, dice: guarda, viene Strano, io gli dà i soldi. E lei ha dato quindi un totale di 90 milioni? 90 milioni a Strano, ho dato 99 milioni a Strano, e 1,5 milioni credo di mediazione come acconto, perché mi aveva chiesto 3 milioni di mediazione. Lei ha dato questi soldi a Strano affinché Strano li consegnasse a Samperi Claudio? Sì. Poi lei ha restituito questi soldi, ha chiesto la restituzione di questi soldi? No, io ancora non l'ho chiesto, perché automaticamente Strano Casa si doveva interessare a vendere questo appartamento, perché poi quando abbiamo saputo di Samperi così, là, mio fratello Pippo dice: no, guarda, non cattiamo questo appartamento perché non mi interessa questo appartamento. E allora abbiamo detto a Franco Strano di vendere questo appartamento. E l'ha venduto l'appartamento? Non abbiamo saputo più niente, né Strano Casa, perché Strano Casa, che quando io l'ho visto a Strano Casa prima del mio arresto, mi aveva detto che l'ho trovato tremante, che se l'aveva mandato a chiamare Samperi con dei poliziotti automaticamente, e che ci ha fatto consegnare tutti i soldi, che ha dovuto fare dei vagli a circolare all'avvocato Guagnera. Chi? Strano questo? Sì. E io ci dissi: guarda, tu cerca di interessarti come poter avere questi soldi, perché al momento che io esco e non ricevo questi soldi io devo denunciarti a te. Ho capito. Quindi, se non ho capito male, questi soldi lei ancora li deve ricevere? Ancora io li devo ricevere. Pur avendoli chiesti a Strano? Sì. Strano doveva fare in modo automaticamente come andare a recuperare questi soldi, perché lui dice: io mi denuncio a me e io denuncio a loro. No, ma a me non mi interessa se tu denunci a loro, a me mi interessa che tu mi dai i soldi, quelli che mi hai dato io. E lei sa dirmi se questo appartamento, dico, se è a sua conoscenza,
il Samperi lo abbia venduto? Guarda, per essere sincero, ho avuto un 4-5 mesi fa qui dentro, automaticamente non mi ricordo di chi, mi hanno detto che questo appartamento Samperi si aveva chiamato di nuovo il costruttore, Sì? e che gliel'ha venduto di nuovo al costruttore che l'aveva venduto. Ho capito. E senta, signor Cesarotti, lei che attività esercita, oltre all'autotrasportatore? Lei che attività esercita? Io ho fatto 16 anni l'autotrasportatore. Sì. Io faccio 15 anni, 20 anni che lavoro in questa cooperativa, oggi in qualità di presidente, perché allora ci sono stati 3 presidenti, io sono 4 presidenti. E oltre al mio interesse di terreni, acquisto e vendo qualche appartamento, qualche cosa. E lei quale presidente della cooperativa Sicula Internazionale Trasporti Sì. percepiva uno stipendio? Sì, certo. Ogni anno? No, ogni mese. Ogni mese. Io, signor Presidente, ho qui una dichiarazione redatta dal legale rappresentante della società cooperativa Sicula Internazionale Trasporti, e un'attestazione degli stipendi che vanno dal 1973 al 1993 percepiti dal signor Cesarotti Francesco. Non credo che non lo so, la faccio vedere al pubblico ministero. Prego, signor pubblico ministero. Non c'è problema. Non c'è problema, quindi fra poco la chiedo Si ammette la produzione. la produzione. E senta, signor Cesarotti Francesco, lei poco fa ha detto di aver ospitato il signor Ercolano Giuseppe, ma è anche aggiunto che lei ha ospitato il signor Ercolano Giuseppe perché amico suo da vecchia data. Sì. Io le chiedo, la sua casa l'avrebbe posta lei a disposizione di chiunque o l'ha messa a disposizione di persona sua caramente amica? Io già questo lo avevo detto, Sì? che è venuto prezioso e io la casa non gliel'ho data, perché io non la potevo dare a nessuno. Io non mi sono potuto rifiutare dietro questa conoscenza e amicizia che ho con Pippo Ercolano, perché quando mio fratello Ture mi parla di Pippo Ercolano, una persona che conosco da 40 anni, automaticamente, Certo. e sapendo che ho questa casa vuota, mi è sembrata male. Ho capito. Tanto che poi ci sono andato ad abitare per quando non me la cercava più nessuno. Senta, lei ha seguito il processo in tutte le udienze Certo. e lei sa anche che il suo difensore ha chiesto a diversi collaboranti di descrivere la sua casa all'interno. Sì. Lei sa anche che nessuno dei collaboranti ha mai descritto dall'interno la sua casa. Sì. Cos'ha la sua casa? Qualche cosa di particolare? Comunque, quando si entra a casa mia, automaticamente nella saletta, come gli ho detto io, che ho delle foto, c'è qualcosa in mezzo alla casa che chiunque dovrebbe entrare e lo dovrebbe vedere, perché a centro della saletta c'è una scala a chiocciola che va sul secondo piano, sul primo piano. Cosa c'è? Presidente, mi scusi, è poco processuale quello che io chiedo. Io ho una foto, tra le altre, raffigurante l'ingresso della casa di Francesco Cesarotti. Io, se lei me lo consente, vorrei sapere se riconosce in questa foto la sua sala d'ingresso, la sala d'ingresso e questa scala a chiocciola che è molto particolare. Può procedere, avvocato, e non c'è niente di poco processuale, secondo me. Bene, grazie. Di cui nessuna parola. La prima cosa che si deve vedere, mi rendo conto. Va bene, allora. Che poi nella foto si vede che sembra una saletta così grande che è da 2 metri per 1,50 m. Sì. No, diamo atto che esamina una fotografia e dichiara
Dove è messa questa scala a chiocciola? È nella saletta dell'ingresso. No, deve dire solo se la fotografia rappresenta la sua casa. Questo l'aveva detto già dove sta. Della mia casa. Così da progetto fino al C. Va bene. Sì. La sua casa è vicina a quella di Grazioso? Sì. Vicina in che senso? Ma lui l'ha acquistato dopo un paio di anni dopo di me, automaticamente. Lui acquistava un terreno a 100 metri di distanza, ma che si entra nello stesso viottolo dove c'ho la Che casa. lei ricordi, il signor Grazioso è mai stato a casa sua? Non l'ho fatto mai entrare e non c'erano questi tipi di rapporti. Escluso buongiorno e buonasera, perché lui era un Grazioso dentro il paese che comandava automaticamente. Oltre alle persone di cui ha fatto il nome il signor pubblico ministero, lei conosce altre persone che sono in questo processo? Guarda, conoscere automaticamente, ci sono molti che invece conoscono me, che io non conosco. Ma non si può dire che io non lo conosco o sì lo conosco. Come io ho detto Cosentino questo, io l'ho sentito solo per nome, ma è facile che loro mi possono conoscere, perché come gli dicevo, in Mascalucia quasi mi conoscono, ci conoscono a tutti. Ho capito. Signor Presidente, io ho finito. Chiedo di produrre. Sì, già stato ammesso. Sulla questa approvazione il pubblico ministero ha osservazione, nessuna osservazione, si ammette. Le domande del pubblico ministero. Signor Cesarotti, la saletta che è riprodotta nella fotografia è quella della casa dove è stato ospitato Giuseppe Ercolano? Sì. Sì. Senta, quando lei era libero, chi era il sindaco del comune di Mascalucia? Era commissariato, non c'era il sindaco. E prima chi c'era? C'è stato Dusso Somma, sindaco, Vito Longo. Altri politici dell'ultimo periodo, 90, 91, 92, 93, che lei conosceva direttamente, se ne conosceva? Comunque quasi si conoscono tutti. No, io lo sto facendo da... Chi conosceva, ad esempio? Di più Vito Longo, Dusso Somma. Chi? Roccella, l'avvocato Rapesade, l'avvocato Vito Consoli. L'assessore Barbagallo? Non me lo ricordo. Barbagallo, abita a Mascalucia. Non me lo sto ricordando. Senta, un certo Santoro che fa il politico, lei l'ha mai conosciuto? No. No. No, ma questo non sarà di Mascalucia, Santoro. E di dov'è? Non lo so, sto dicendo, ma non sarà di Mascalucia, allora questo nome mi diceva qualcosa. Lei conosce Marcello D'Agata? L'ho sentito qui, lo conosco certamente, l'ho visto. L'ha visto dove? Qui, a Qui. Bicocca. In Libertà? In Libertà forse, qualche volta a rifornimento, a Ognana. Lei che ci faceva rifornimento? Io al rifornimento automaticamente, quando gli dico che facevo il camionista, automaticamente tutti andavamo a Ognana a fare il rifornimento prima che usciva l'autostrada, poi ci siamo allontanati, io conoscevo il padre e poi sento che Cioè, ma lei mi faccia capire, l'ha conosciuto il D'Agata o no? Perché mi sembra che lei abbia detto che l'ha conosciuto qua. No, io l'ho visto. Ah, l'ha visto. No conoscenza perché non c'è. Conosceva il padre di D'Agata. Io conoscevo il padre automaticamente e qualche volta forse ho visto anche a lui, ma poi me l'ho ricordato quando io l'ho visto qui. Senta, lei ha dato mai denaro in prestito a privati? No. Abbiamo finito, Presidente.
Ha altre dichiarazioni da fare, signor Cesarotti? No, niente. Può andare. Grazie. Avvocato Papalia? Cesarotti Giuseppe per la continuità. Sì. Allora, Cesarotti Giuseppe. Sì, Cesarotti Giuseppe. Signor Presidente? Sì? Mi chiedo scusa, non ho ancora da vena. Direi Giuseppe è stato portato, se era possibile, col permesso dei colleghi. Sì, io d'accordo, si sente male, mi ha detto il... Si sente male, mi ha detto, quindi posso anche... Anche dopo questa posizione, subito dopo la sua Cesarotti a Ciavello, se era possibile, grazie. Prendere dichiarazioni Cesarotti? Direi? Deve essere esaminato pure. Come? Deve essere esaminato, deve essere fatto l'esame. Dico, intende prendere l'esame? Sì. Allora, procediamo con Cesarotti e dopo Presidente, direi. mi scusi, non vedo Tuccio, Presidente. Vogliamo sentire il direi. Benissimo. Se sta male, ti prego, può essere esaminato prima ancora di Cesarotti. Ci mancherebbe. Va bene, sentiamo direi allora, non Cesarotti, direi. Avvocato, appena ce lo portano, Tuccio, faremo un verbale. Diversamente, se per oggi dovesse essere impedito o se c'è qualche altra cosa, devo fare un provvedimento fuori udienza che deve essere notificato. Presidente, mi scusi, se non ci sono difficoltà estreme noi preferiremmo fare Cesarotti a questo punto, perché dire... Signore, ma l'avvocato aveva detto che anche dopo Cesarotti andava bene. Era per una questione di collegare le due posizioni. Oramai preferisco sentire il direi. Beh, c'è anche un problema del pubblico ministero che deve condurre l'esame, Presidente. Certamente. Dico, Comunque va bene, sentiamo direi. direi è un esame molto breve, presumo. È un problema di organizzazione anche del nostro ufficio, Presidente. Lo capisco, però dico, signori, c'è anche un'organizzazione dell'aula qui, dei carabinieri che devono prelevare, devono lasciare, non posso dare un ordine, un controordine e poi un altro controordine. Presidente, mi scusi, l'avvocato Giuffri da solo. Signor Presidente? Signor Presidente, mi scusi. L'avvocato Giuffri da solo, mi scusi. Niente, approfittavo di questa circostanza. Riservo partecipare alla nota che i miei assistiti Zuccaro Giovanni e Zuccaro Nunzio intendono la valenza della forza di non. Grazie, avvocato. Quali sono, mi scusi, Zuccaro? Presidente, l'avvocato Falcone, posso avere un attimo la parola? Sì. Desideravo comunicare che il signor Campione Andrea non è in condizione di sottoporsi all'esame, quindi intende avvalersi della facoltà di non deporre. Grazie, avvocato. Signor Direi? Sì, buongiorno, Teresa. Buongiorno. Direi Giuseppe. Pubblico ministero procede. Un attimo, Presidente. Conosce Flesta Salvatore? Sì, Quando l'ha conosciuto? verso l'87. In che occasione l'ha conosciuto, signor Dire? Si è comprato lui una Uno Turbo, no? Siccome a quel periodo a Catania per queste macchine sovralimentate c'ero solo io e un altro meccanico, e allora mi ha portato la macchina per farla riparare, che la voleva un po' più performance. Senta, Nino Pulvirenti, lei l'ha conosciuto? Sì, una volta è venuto all'officina con Aula. Con Avola. Con Avola. Perché Nino Pulvirenti aveva... Per quale motivo era venuto in officina? E l'ha portato Avola che, non lo so, avevano avuto una cosa fra loro di battesimo, no? E l'ha portato che lui aveva una Peugeot GT che ci andava bene, però Avola gli diceva che io gliela facevo andare ancora più meglio, no? E allora me l'ha lasciata dopo qualche altro giorno e gliel'ho fatta un po' più, si dica, performance.
Senta, signor Di Re, e poi l'ha più rivisto il Nino Pulvirenti dopo? A chi? A Pulvirenti? Sì. No, l'ho rivisto qua poi, ora, un paio di mesi fa, proprio nell'aula dove sono io. Lei sapeva che il Pulvirenti... Sì, me l'ha detto aula. Che cosa? Che era il figlio di Pulvirenti. Pulvirenti chi? Giuseppe Pulvirenti. C'ha soprannomi? Ma al passato l'ho sentito dire. Glielo disse Avola quando glielo presentò? No, di Pulvirenti mi ha detto. Non me lo ricordo. Glielo disse nell'occasione in cui ebbe a presentarglielo? Che... Non me l'ha presentato, l'ha portato là in officina. Quando lo portò in officina. E lei sa se il Nino Pulvirenti avesse una Ford Sierra Cosworth? Sì, però non gliel'ho mai preparata io, perché lui aveva un altro meccanico. Quella volta sola, con quella macchina che penso ne è stato nel 89-90 e poi non l'ho rivisto più. E sapevo che aveva una serie da Cosworth perché ne parlavano nelle cose delle gare che ci andava bene. Però Senta, il fratello di Nino Pulvirenti, Salvuccio, lei l'ha conosciuto? Sì, l'ho conosciuto a Secondigliano a Napoli. In Libertà non l'ha mai visto? No, mai. Senta, Licciardello Giuseppe l'ha conosciuto? No, mai. D'Agata Marcello? L'ho visto qualche volta al bar, però ora l'ho conosciuto qua in carcere. Al bar dove? Bar a Ognina. Io ci andavo per trovare Avola perché andavo alla Peciù come alla Lancia per comprare materiale. Io mi fermavo là, però lo vedevo e basta. Di Leo Giuseppe? Sì, qualche volta mi ha portato la 1 Turbo anche in officina da me. Claudio Samperi? Mai. L'ho visto solamente in una gara, però mai presentato e mai abbiamo avuto a che fare. Grancagnolo Carmelo? Mai. Lo vedevo però a Picanello, però non l'ho mai conosciuto. Carletto Campanella? Lo vedevo a Picanello nel bar Lore, che io ci passavo per andare a comprare materiale in Viale Vittorio Veneto, al magazzino. In quale bar? No, Torrefazione Lore. Ah, Torrefazione. Perché mi veniva di passaggio per andare, io ci passavo 5-6 volte al giorno. Senta, Salemi Salvatore lei lo conosce? Ci conosciamo da piccolo perché abitiamo fino ad ora vicino casa. Dove? A Picanello. Distanza di 60-70 metri. Il Fresta sa che attività svolgesse? Sì, era nel turbino. Come ha detto, scusi? Nel turbino. Ah, nel turbino. Spazzino. Che ci andava regolarmente perché qualche volta è venuto in officina che era vestito anche, e poi so che lavorava in un panificio il pomeriggio. Dove? In quale panificio? Dove non ci sono mai stato, però è vicino a Ognina. Senta, lei ha avuto mai controlli di polizia su strada? Su strada? Qualche volta sì. Ricorda in compagnia di chi era? Sì, una volta l'ho avuto allo stretto di Messina, passando Messina, che stavamo andando a Monza, era settembre perché ero io, Fresta e Salemi che stavamo andando a Monza e ci hanno controllato anche i soldi che avevamo nelle tasche. Poi qualche altra volta a lungomare, penso. Una volta con Avola che mentre stavo provando la macchina c'era anche l'orologio per la pressione del turbo e mi hanno fermato all'orario di lavoro. Perciò lei il Samperi l'ha conosciuto? A chi? Al Samperi? L'ho visto solamente in una gara perché lui tifava per un altro meccanico. Io avevo preparato una Renault GT Turbo e si è fatta questa gara. Cioè, ma l'ha conosciuto o l'ha visto? No, l'ho visto solamente. E si notava perché aveva una grossa macchina. Che macchina aveva? Una Mercedes 500, mi sembra.
Perché quando è stato sentito ha detto io ho conosciuto il collaborante Claudio Samperi, lei utilizza questa... No, l'ho conosciuto, l'ho visto. E l'ho quando? visto. Questa gara quando è stata? Nell'89-90. Mai ha portato la macchina da me e mai ci siamo parlati. Coco Carmelo lo conosce? Sì, qualche volta è cliente mio dell'officina. Quando l'ha conosciuto? Ma lui aveva un Audi 100, non mi ricordo, però 88, 90. Crisafulli Francesco? No, mai. Crisafulli Giuseppe? Mai. Una persona soprannominata Cacazza? Come? Cacazza? No, mai, l'ho sentito qua, ma mai. Non ho più che chiedere. Lei è stato mai detenuto prima di questa occasione? No, una volta sono stato fermato nell'80 o 78 e poi sono assolta, fammela bene, perché non si esisteva reato, perché mi hanno fermato di sera tardi, che dice che c'era una Renault scassata, una Renault 4. Poi l'indomani è venuto il padrone e la Renault era abbandonata con le ruote per terra, tutta rotta, però Quindi era stato fermato per furto, mi faccio capire? Sì, questa macchina era a 1 chilometro dove noi eravamo fermi. Poi lei chi era? Io e c'era Gravagna Salvatore e qualche altro, non mi ricordo. C'era anche Salemi o no? No. E siete stati fermati? Per quanto tempo siete stati detenuti? 3 giorni, 4 giorni. Però non esisteva reato perché la Renault era tutta scassata, tutta rotta, proprio demolita. S'hanno voluto passare un capriccio. Chi se l'è passato il capriccio? La polizia, penso, perché non è... Lei dove c'era l'officina? Ha un'officina lei? Sì. Dove? Vicino alla caserma dei Carabinieri a Ognina, sempre Picanello. Proprio di fronte ci sono i Carabinieri. C'ha qualche altro ufficio oltre... Chi, io? No. Si occupa di qualche cos'altro? No, e non frequento altre cose. Insomma, lei furti di auto non ha mai fatto? No, quello che mi risulta no. Risulta certificato penale oppure risulta... Lei sa qual è il soprannome, se ha un soprannome Salemi? Salemi? No, non ce n'ha. E come si chiama? Gravagna? Gravagna sì, parrucchiere. Lei ha sentito che Samperi ha detto che lei assieme a Gravagna e assieme a Salemi avete una specie di ufficio per le auto rubate, uno si rivolge a voi su commissione? L'ho sentita roba. Però non esiste. Poi io con Gravagna non ci frequentavamo. Cioè lei lo conosce ma non vi frequentate? Va bene, non ci sono altre domande. Avvocato Arena? Una sola precisazione, signor Di Re, lei oltre a queste persone a cui ha risposto su domanda del pubblico ministero, qual era la sua attività? E preparava le macchine a una scuderia in particolare, ufficialmente o no? Sì, preparavo le macchine a piloti della scuderia Catania Corse e poi anche a forze dell'ordine, che io la mia macchina anche l'affittavo e le facevo correre. Altre dichiarazioni da fare, signor Di? No, scusi un momento.
Lei ha detto che preparava anche le macchine per componenti delle forze dell'ordine? Sì. E a chi in particolare? Al dottor Bellia di Acireale gli ho fatto correre con la mia macchina 2 o 3 gare. Mi scusi, nelle mani cosa c'ha? Chi? Nelle mani cosa ha in questo No, momento? è un dovagliolo. Sta sudando, non ho capito? No, completamente, perché sto male, che ho infiammate. E allora? A chi l'ha preparata? Al dottor Bellia poi? Qualche altro vecchio di forza dell'ordine? A Messana. Messana come si chiama di nome? Francesco. Sì. E poi stradale tanti carabinieri e tanti poliziotti che vengono regolarmente in officina. Ecco, lei lo sa Messana dove abita? Dove abita? Sì, vicino all'officina. Vicino a quale officina? Dove ce l'ho io. Cioè? A Picanello. A Picanello. E lei sa dove abita il padre dell'agente Messana? Anche? Sì, il padre è morto, è deceduto. E dove abitava? Ad Alcamo. Alcamo. Alcamo dove? Proprio, cioè Alcamo paese? Sì, vicino Trapani, perché ci sono stato una volta che c'era una gara là vicino e ho dormito a casa di sua madre. E non aveva case a Catania? Lui? Case? Case, suo padre, garage? Ma chi, Messana? Il padre era deceduto. Abitava con sua suocera, lui qui a Catania. Non ci sono altre domande? Può andare. Signor Cesarotti Giuseppe. Signor Presidente, mi scusi, io sostituisco anche l'avvocato Mario Di Giorgio e il signor Tudisco Santo, che lui assiste, mi dice che intende avvalersi della facoltà di non rispondere. Se ne vuole prendere atto? Nota, sì. Per il signor Marcente Filippo, anche lui intende avvalersi della facoltà di non rispondere. Chi è? Marcente Filippo. Prendiamo atto della dichiarazione del difensore. Ufficio, Presidente. Presidente, mi scusi, l'avvocato Giuffrida. Il mio assistito, signor Ercolano Giuseppe, mi informa che non intende sottoporsi all'esame, cioè intende avvalersi della facoltà di non rispondere. Signore Cioreno. Signor Presidente, scusi, l'avvocato Comisario in sostituzione dell'avvocato Canini. L'imputato Valerio Eugenio e l'imputato Zucchero Domenico, assistiti di fiducia dall'avvocato Canini, la informano che non intendono sottoporsi all'esame. Zucchero Domenico? Sì. Signor Cesarotti Giuseppe intende rispondere alle domande, intende sottoporsi a esame? Sì. Il pubblico ministero può procedere. Signor Cesarotti, lei è stato sentito dal GIP e dal pubblico ministero nel corso delle indagini preliminari. Lei ricorda il contenuto di quelle dichiarazioni che ha reso? Sì. Rispetto a quelle dichiarazioni ha qualche cosa da aggiungere, da modificare? Sì. Cosa vuole aggiungere o modificare? Io devo aggiungere. Deve parlare più vicino al microfono però. Io quando mi hanno sentito, non so chi, i GIP, ho detto delle cose che purtroppo avevo paura, nel senso di passare i guai, e allora ho detto qualcosa che non è in verità, dove oggi ho visto che già i guai
l'ho passati abbastanza, dove allora avevo detto che non avevo mai visto Pippo Iacovano, che non lo conoscevo, invece lo conosco da tanti anni. A maggio Francesco, che abitavamo vicino di casa da tanti anni, lui era più grande, io ero più giovane, con il fratello invece avevo detto che lo conoscevo perché andavamo nella stessa scuola e facevamo l'elementare. E poi avevo detto che non avevo mai visto o conosciuto Santa Paola, dove io lo conoscevo da tantissimi anni. E queste sono le uniche modifiche che deve apportare a quelle dichiarazioni o ce ne sono altre? O aggiunte? Io ho ospitato una settimana a Santa Paola a casa mia. In quale casa? Dove abito attualmente, sempre in questa qua. A Mascalucia? A Mascalucia. In che periodo lo ha ospitato? Nel 91. Ricorda il periodo? Dai primi del 91. Lei è stato sottoposto ad una perquisizione che abbiamo appreso essere avvenuta nel dicembre del 91. Sì. Rispetto a quel momento, a quella perquisizione, il Santa Paola, quanto tempo prima era andato via? Quando se n'è andato prima, ma 8 mesi, 9 mesi, perché è stato nel febbraio del 91 mi sembra. Per 10 giorni? Di meno. Di meno. A una settimana non ci è arrivato. Lei sa da dove veniva Santa Paola? Da dove veniva? Veniva da Graniti. Da Graniti, cioè tanto per intenderci, nella proprietà del signor Paladino? Del signor Paladino. E come era arrivato da Graniti a casa sua? Come era arrivato? Io una volta lo sono andato a trovare perché ogni tanto vedevo il cognato che mandava dei saluti, io mandavo delle... Cognato chi? Teodoro Minniti. Minniti, sì. Io mandavo dei saluti. Un giorno ci sono andato a trovarlo e dopo quella volta che ci sono andato ci sono ritornato un'altra volta mentre che facevo una passeggiata con mia moglie, andato a trovarlo. Dopo quella volta mi ha detto che dovesse scendere, non so come mi potesse venire perché mi devono dare una casa, però non so per un paio di giorni dove andare. Ci disse: se vuoi ti posso ospitare a casa mia per un paio di giorni. E così è stato. Come è avvenuto il trasporto? Il trasporto è venuto con un camion. Camion di quale ditta? Di dove sono socio io della cooperativa, che non sapeva nessuno niente. Sono andato a scaricare in un posto e di là me ne sono andato a Graniti. Qual è la denominazione della ditta? La Sintra. E qual era l'altra destinazione che il Santa Paola avrebbe dovuto avere dopo casa sua? Non lo so questo, perché se n'è andato, che è venuto a prendere il suo nipote e non so dove. Suo nipote chi? Aldo. E lei da allora lo ha più rivisto il Santa Paola? Io l'ho rivisto qua al processo. Cioè in quel periodo, in sostanza, nel momento in cui veniva effettuata la perquisizione a casa sua, lei sa dove si trovava il Santa Paola? No. Lei conosce Grasso
quello, tanto per intenderci, delle bombole che abita a Mascalucia? Di più lo conosce mia moglie che va a prendere la bombola. E lei invece non lo conosce? Lo conosco perché andava a prendere le bombole. E lei non sapeva che il Santa Paola fosse ospite del Grasso? No. Non l'ha mai saputo? Non l'ho mai saputo. L'ha saputo qui al processo allora? Al processo. In quella settimana, quando è stato ospite a casa sua, lei era in casa? Sì, io ero in casa. Lei era in casa? In casa, un giorno andavo a lavorare. E in quel periodo chi andava a trovarlo? Quando è venuto che siamo andati a casa mia, è venuto dopo il figlio Enzo con la mamma. È rimasto il figlio Enzo tutto il pomeriggio, poi se n'è andato e ha lasciato la mamma. Non sono venute altre persone? Nessuna persona. E lei da quanto tempo lo conosceva al Santa Paola? Dal 64-65. E com'è che l'ha conosciuto? Io abitavo vicino a Piazza Iolanda e da lì conoscevo tutti. E che c'entra? Perché mi faccia capire, perché da Piazza Iolanda ci stavano i cognati, la moglie che abitavano tutti quando erano più giovani, sempre là. Cioè i Minniti abitavano in quella zona? Sì. Lei è uomo d'onore? Guardi, io mi viene anche non da ridere, non so cosa devo dire su queste parole. Io sono di una famiglia onorata e me ne ritengo, sono onorato dalla mia famiglia, da mio nonno, da mio padre e tutti. Siamo una famiglia onorata lavoratore. Questo discorso io non concepisco questa parola. Il fatto che lei non lo concepisca è un discorso, però dico, lei sa che di lei alcuni collaboratori di giustizia dicono che è uomo d'onore nel senso di appartenere e di essere iniziato alla famiglia catanese di Cosa Nostra. Questa parola l'ha detto la prima volta il signor Samberi e poi se ne sono andati tutti attraverso a questa parola leggendo il mandato di cattura. Il signor Samberi mi ha fatto una truffa a me della casa che io trattavo a mio fratello per me. Il signor Sambere... Mi scusi, lei ha detto quindi che le ha fatto una truffa? Perché a questo punto devo dire la truffa, perché i soldi io non l'ho avuti. Ecco, prima che lei dica della truffa, io le contesto che però che quando lei è stato interrogato sia dal GIP in data... mi faccia finire, dal PM in data 17 dicembre 1993 ha dichiarato che non conosceva Claudio Severino Samperi, ora invece dice che lo conosce e che è stato truffato. Io ho detto, anche sono stato citato in un processo dove ho detto che conoscevo il Samperi, il Grandagnolo, perché abitavano a Mascalucia e Grazioso. E questa truffa a che cosa è dovuta? A questa casa per me mi ha fatto una truffa. Mentre quindi a Paladino Sebastiano lo conosce, dobbiamo ritenere ora? Ci sono andato, lo conosco, se l'ho visto. E anche sua moglie? Sì. C'è andato anche con suo fratello Francesco? No, mai. Io sono andato una volta con il cognato e una volta... Con quale cognato? Con Minniti, e una volta sono andato con mia moglie che mi trovavo nei paraggi, che mia moglie non sapeva allora chi era questa persona, era un amico mio.
È stata fatta una perquisizione a casa sua, abbiamo detto nel dicembre del 91. Sì. Mi pare che siano stati trovati anche degli apparecchi RICE trasmittenti o un apparecchio RICE trasmittente, ricordo male? Uno. Trasmittente, non funzionabile. Non funzionabile o non funzionante? Non funzionava, l'hanno sequestrato e l'avevano loro, se l'hanno portata la polizia. E lei che cosa se ne faceva di quell'apparecchio? Ma giocavo con il mio nipote, ci mettevamo certe volte quando funzionava, perché parlavamo, che si sentiva qualcuno e ci mettevamo a parlare. Era una videotrasmittente, una monobanda, come perché l'hanno detto poi, che l'hanno dichiarato nei verbali, non era quella con la frequenza, come dicono, che della polizia. E sono stato assolto perché non sostituito reato, era una multa che dovevano fare. Lei ha avuto conoscenze, rapporti di frequentazioni o di amicizia con il maresciallo dei carabinieri di Mascalucia dell'epoca? Ma io a tutte l'ho conosciuto i marescialli, perché abitavo, prima di abitare dove abitavo adesso, in questa casa, abitavo di rimbetto alla caserma dei carabinieri, a Costa San Vito 51. Lei si è mai interessato per il Samperi presso la caserma dei carabinieri di Mascalucia, perché il Samperi ha avuto qualche problema per la patente di guida? No, assolutamente. Il Samperi quando l'ha conosciuto? Ma io nel Samperi l'ho conosciuto quando ci siamo incontrati per questa casa, che io ero presente, e lo vedevo a Mascalucia perché frequentava lui che abitava là, come Grancagnolo, come Grazioso, come Piero Puglisi, che abitavano là e frequentavano quel bar. Il bar quale? Tandem. E in che anno quindi l'ha conosciuto materialmente? Non materialmente, di vista, di conoscere del paese. Sì, questo in che periodo? A cominciare da quando? Ma il Samperi dall'ultimo, di meno, dagli ultimi anni, 91 così, che anche lui stesso a Roma, quando ha dichiarato per l'età, questa era la grande amicizia che noi potevamo avere, mi ha dato 38 anni, 40 a me e 43 a poi dopo a mio fratello Francesco, dove io ce n'ho 52 e mio fratello è nei 60. Questo è il grande rapporto di questa grande amicizia. Senta, signor Cesarotti, e l'episodio della casa quando si verifica invece? Nel 92, settembre del 92. E lei già lo conosceva, le fu presentato prima di quella data? Mai presentato, conoscevo di vista. E dove lo conosce poi, quando ebbe occasione di parlare della casa? Della casa l'ho conosciuto quando ci siamo incontrati al Tandem, io, mio fratello e Strano Immobiliare Casa. Senta, lei ha detto, così come ha detto suo fratello poc'anzi, che dovete ricevere dei soldi dal Samperi, dovete ricevere dei soldi dal Samperi. Non ho concepito. Suo fratello e anche lei poc'anzi avete detto che il Samperi doveva restituire del denaro a voi, no? Sì. Il signor Strano è stato sentito qui, fra l'altro su richiesta vostra. Sì. Ha affermato cosa diversa. Cosa ha affermato? Non ha parlato di questo denaro che tuttora il Samperi dovrebbe restituirvi. È stato citato da voi, dal vostro difensore, è stato sentito, ha detto cosa diversa, mi sembra, ora io non vorrei ricordare male. Che io ricordi non ha detto le cose che sia suo fratello che lei avete riferito poc'anzi. Il signor Strano sicuramente, per quello che ha detto, ha qualcosa in verità e ha detto anche qualche bugia, penso, o per paura di qualcuno o da lui che dice che è libero e ha paura.
Senta, signor Cesarotti, lei è stato poi sentito nel 93, cioè quando venne arrestato nel dicembre del 93. Quando è stato sentito, i rapporti con Samperi com'erano? Cioè nel 93, in occasione, quando lei venne arrestato unitamente a suo fratello e venne poi sentito dai magistrati, siamo nel dicembre del 93. Dicembre 93? Sì. Io sono stato arrestato a dicembre del 93. Che ho detto. Lei è stato sentito e l'ha ricordato il collega che in quell'occasione affermò di non conoscere il Samperi Claudio. Com'erano a quel tempo i rapporti col Samperi Claudio? Ci salutavamo quando ci incontravamo. Vi era stato, ma lei aveva saputo che aveva iniziato la collaborazione il Samperi Severino Claudio? L'aveva accusato di fatti particolari? Esatto, quando mi hanno arrestato? Certo, ho letto che quello che mi faceva... E si era già verificato l'episodio della casa. Come mai lei allora in quell'occasione ebbe a dire di non conoscere il Samperi? Io a Samperi ho detto che l'ho conosciuto in quell'occasione.